I Dio, che illumini i cieli e colmi gli abissi, arda nei nostri petti, perpetua la fiamma del sacrificio. Fa più ardente della fiamma il sangue che scorre nelle vene, vermiglio come un canto di vittoria. Quando la sirena urla per le vie della città, ascolta il palpito dei nostri cuori, votati alla rinuncia. Quando a gara con le aquile verso te saliamo, ci sorregga la tua mano piegata. Quando l'incendio irresistibile ambampa, bruci il male che si annida nelle case degli uomini, non la ricchezza che accresce la potenza della patria. Signore, siamo i portatori della tua croce, e il rischio è il nostro pane quotidiano. Un giorno senza rischio non è vissuto, poiché per noi credenti la morte è vita, è luce, nel terrore dei crolli, nel furore delle acque, nell'inferno dei roghi. La nostra vita è il fuoco, la nostra fede è Dio per Santa Barbara martire. Amen.